Cosenza si ferma per l'ultimo saluto al mito del calcio calabrese Gigi Marulla. La chiesa della Madonna di Loreto era gremita, non solo tifosi, amici, ex compagni, ma anche tanta gente comune, che riconosce a Marulla di aver reso grande la città e il club rosso-blu. All'interno a sostenere la famiglia, la dirigenza e i calciatori della squadra del patron Guarasci, tra i volti storici il portiere Giacomo Zunico, il fantasista Enrico Buonocore, Gigi De Rose, Fabio Di Sole e Luciano De Paola. Fuori gli ultra delle squadre gemellate con il club Silano, ma anche i rappresentanti dei rivali storici Salernitana e Catanzaro. All'uscita dalla chiesa sventolano le bandiere dei club presenti e volano i palloncini con i colori della squadra Abruzia. Sul sacrato Padre Fedele, che ha rivolto l'ultimo saluto al bomber a nome di tutti gli ultra. a rompere il silenzio, i cori che ricordano il capitano dei lupi.